Emilio Prini. Parliamo di lui come spesso e volentieri un artista enigmatico che invece si fa scoprire finalmente. Nel mio lavoro d'archivio e di ricerca mi sto trovando di fronte a moltissime scoperte meravigliose. Questa è una di quelle, un lavoro ritrovato quasi in cantina e quindi riportato così come è stato trovato. Questo è un lavoro di ricerca quasi tecnologica, direi, attraverso l'accensione e lo spegnimento delle macchine, quindi ecco sì, non è da confondere in nessun modo con quello che potrebbe essere poesia visiva. Ci troviamo davanti a un inizio, a una scoperta nuova che Prini tendeva a non mostrare, ma continuava a elaborare, quindi avremo sicuramente la possibilità di dare altre informazioni, portarci a scoprire insomma un universo forse ancora sconosciuto ai più.